Inaugurato a Udine il nuovo spazio culturale creativo di oltre 1000 metri quadri pronto a ospitare musica, arte e formazione. Con una capienza fino a 600 persone si propone come un laboratorio urbano permanente aperto alla città e alle nuove generazioni. È molto bella questa iniziativa perché è frutto della collaborazione di tante realtà, ma soprattutto di tante realtà giovanili che testimoniano quanto di bello i nostri giovani portano dentro, dove si porta la bellezza, dove si porta la cultura, dove si porta la disponibilità, la generosità, la solidarietà, tutti possiamo crescere. Frutto di un investimento complessivo che supera i 5 milioni di euro tra fondi comunali, regionali e privati, il progetto è gestito da un team di giovani professionisti guidati dall'Orchestra Filarmonici Friulani, ma anche Simularte e Coro FVG, trasformando un ex spazio militare in un bene comune, polifunzionale. Ci premia di tanti sacrifici sicuramente, ma ci carica anche di una forte responsabilità, perché apriamo le porte di uno spazio in cui dobbiamo fare veramente molto, quindi non vediamo l'ora di poterci esprimere con nuovi spettacoli, con nuovi concerti, con nuovi veramente anche sperimentare di più, perché prima eravamo costretti a spostarci in mille spazi diversi. Oggi abbiamo uno spazio nostro che è totalmente polifunzionale, proprio concettualmente polifunzionale, ed è un bellissimo stimolo per creare nuova cultura. Il via ufficiale sabato 11 e domenica 12 aprile con 2 giorni di concerti ed eventi gratuiti. Il calendario proseguirà garantendo oltre 120 giornate di apertura all'anno. Il sogno di ragazzi sognatori, ma anche capaci di realizzare quel sogno, e siamo lieti che la Regione possa essere al loro fianco finanziando questo progetto, ed è proprio l'obiettivo che ci eravamo posti, quello di creare dei luoghi, contenitori culturali creativi, dove la cultura fosse parte della rigenerazione anche urbana, perché la nostra convinzione è che la cultura sia uno straordinario strumento per contribuire a creare luoghi dove sia più bello vivere.